Stem d'alto di ferro Fate tutto ciò che è il vostro forno Combattete e dominate Grazie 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 La zona di vantaggio è vostra Grazie È il vantaggio Non mollare Grazie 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 RANCO DI FUNA, NON CEDERE! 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 Grazie a tutti. Stendardo di ferro. Se ne tenessi a dura prova, iniziale. Stato la zona C. Il nemico ha preso la zona A. Il nemico ha preso la zona C. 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 Il nemico. Il nemico. Sì, Sanna B, vè? Sanna B, conquistare! Noi, Sanna B! Grazie a tutti. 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 Hai la zona di vantaggio. Hai quasi vinto. Ma non lo faremo. Loro non lo faranno. Non lo faremo. Non lo faremo. Di pochi avrebbero potuto fare di meglio. Non lo faremo. No lo faremo. No lo faremo. No lo faremo. No lo faremo.